andiamo a stimolare. Questi sono punti, si chiamano neurolinfatici dei muscoli. Che tra l'altro questo a destra fanno mi fa male. sì. Gaso anch'io quando ci sono queste cose. Ah, eccomi. Spingi verso il tetto e non cambia niente. Ecco fatto. Fantastico. Avanti. Evviva. È stato bellissimo. Evviva. Evviva. Sono viva. Jarvis, spegni lo studio. Si spento. Jarvis, accendi lo studio. Vedi? Ma con ci stava il battimani per accendere e spegnere. Adesso proprio creati dai blocchi, ok, dell'articolazione. E qua abbiamo la prima problematica. Non ti preoccupare. Ah, che male! Esatto, bravo. Esatto, lo sapevo io. Se è colpa sua, bravo. Ok. E qua è molto debole. Passare un rompo il lettino poi per me. Scusami un secondo. La morbida. Ecco. Allora, eccoci. Ma hai rotto tutto. Ecco fatto. Morbida. Ecco fatto. Ti ha fatto malissimo, giusto? Malissimo. Cioè, proprio vuole questo studio. Mantieni la gamba qui, per favore. Spingi in alto. Vedi, è incredibile. Morbido. Ecco fatto. Tutta libera. Pancia in su. Ok. Ritocco un attimo la gallettina. Ok, scusami. Giù, morbida. Ecco fatto. Allora, giù la testa. Guarda, allora soltanto la testa verso la tua destra. Potrei rimanere incastrato dai capelli. Adesso se tocco fa meno male, vero? Sì. Infatti. Fai così. Seduta. Per te. Morbida. Sì. Ecco fatto. Super. Avviene. Hai preso botte, fastidio, perina, soprattutto vecchia. Se no non avevi tutti. Un attimo i capelli. Senti i rumorini, rigida, ok? E sento anche dolore. Esatto. Guarda dritta, guarda avanti. Ok. Perfetto, esatto, tocca sopra le ginocchia, la testa è alto come ti accennavo. Che schifo. No, è terrificante veramente. No, non ti preoccupare, è alta. Ok, che ben all'80. Non è vero, non ti preoccupare. Ma guarda, sono un fa pochino. così. Come puoi. Scusa per le unghie. Non ti preoccupare, sono abituato sui buchi apposta. Spingi in basso. No, mi dispiace. Cedi subito, ok? Sì. Potrei dormire. Ma non ti azzardare. Sì, Apri. addirittura. Chiudi, non stringere, non ti preoccupare. Ok. Ormai proprio è irrecuperabile. Adesso mi sento. Esatto, adesso puoi ritornare a romperti, a fare la ballerina, Top. così l'architetto a Bali. Interior designer. Interior designer a Bali o qualcosa del Stupendo, genere. sì. Ciao. Avanti. Buongiorno a tutti, oggi abbiamo con noi Silvia che viene in questo studio per delle problematiche di natura muscolare, almeno da quello che è stato raccontato, soprattutto nella parte dorsale e cervicale bassa. Lei è una ragazza che lavora molto al computer, quindi io posso immaginare tranquillamente che le posture da computer non siano proprio le migliori del mondo. Per niente. Esatto. Tra l'altro se noti, se faccio così... Cioè senti i rumorini. Sì, Allora, la prima cosa che voglio vedere con te Silvia un attimo sono le mobilità sia della cervicale e anche per una questione di palpazione. Guarda un po' quanto sei rigida, ok? E sento anche dolore. Esatto, ti chiedo guarda di girare semplicemente la testa così. Allora la testa gira bene,
Vediamo un po' anche qui, quindi questo già mi spinge ancora di più a pensare a più che altro problematiche di natura muscolare. Per vedere questo ti farò un esame molto particolare con l'intelligenza artificiale che ricostruirà letteralmente tutta la tua postura tridimensionalmente, ok? Sì. Ti faccio mettere, guarda, dove ci sono questi quadratini, per favore, rivolta verso la scrivania di là, cortesemente. Scrivania, Bravissimo. ok. Ti posso chiedere se possiamo mettere i capelli Leggo? legati, grazie, sarebbe fantastico. Mhm. Poi dopo li possiamo togliere se ti dà fastidio, però un attimo per il programma è importante. Allora lo mettiamo così, perfetto. Rimani quando sei pronta dritta dritta, guarda avanti, Ok. perfetto. Non muovere né testa per favore né braccia. Ci provo. Ora girati verso la porta, grazie, Con i verso piedi? la tua destra, anche con i piedi, tutta quanta, grazie. Perfetto, rimani ferma ferma così come sei, dritta. Ancora per piacere, gira verso la tua destra, grazie. Dai le spalle, esatto, alla scrivania. Rimani ancora ferma ferma. Perfetto, adesso guardami un secondo, dovrai fare questo lavoro, dovrai abbassare la testa, le braccia dritte dritte devono toccare subito sopra le ginocchia, mantieni quella posizione per piacere. Vado? Sì, grazie, La prima la testa, testa scusa, giù, basta. testa giù, esatto, tocca sopra le ginocchia, la testa giù per favore. Scusa. Esatto, rimani in questa posizione un secondo. Perfetto, ti puoi rimettere in piedi, vieni pure qui, ti faccio vedere come il programma ricostruisce completamente la tua postura e tra l'altro come ti accennavo alla tua prenotazione, ti manderà addirittura un mese di esercizi personalizzati in base alla postura che si trova, e questo è un valore assolutamente aggiunto per anche del mantenimento di una terapia nel tempo. Assolutamente sì. Riusciremo addirittura a vedere, ora lo vedrai proprio sullo schermo, i tuoi muscoli, perché grazie all'intelligenza artificiale il programma riconosce automaticamente se ci sono delle debolezze muscolari, delle zone di tensione maggiore, ok? Ok. Siamo subito pronti, vedi? Io sono gasato. Sì, sì, 30 secondi, mi gaso anch'io quando ci sono queste cose. Ah, eccomi. Eccoci. Allora, Oddio, questa è la che tua impressione. postura terrificante. Che schifo. No, è terrificante veramente. No, non ti preoccupare, è un pochino di scoliosi, questo te lo dobbiamo dire. Hai, come puoi ben vedere, la zona cervicale un pochino da sistemare, la riconosce come un'area di criticità, quindi un'area un po' più, infatti cambia il colore, è un'area un pochino più rossa, va bene? Sì. Anche vedi il bacino e la gamba, soprattutto destra, o ginocchio o anca, sono in sovraccarico, dobbiamo ora attenzionarlo bene. Per questo ti chiedo, hai mai avuto anche sul lato sinistro delle distorsioni alle caviglie, No, delle però mi problemi, ti scrocchiano scrocchiano tutte. tanto, Sì. infatti. Allora, la cosa che ti voglio fare vedere subito è come dovresti essere e come invece sei a livello posturale. Ok. Io guarda, ti faccio vedere, vedi che dovresti essere così, il corpo invece, vedi, a causa purtroppo della scoliosi che vabbè hai da sempre, ok, sicuramente, vedi, tende un pochino a creare questi slittamenti del bacino. Io per ok? esempio dormo in posizione feto, cioè dormo, Ah, vedi questo un po', potrebbe ma questo- essere questo piace a causa. tutti, no? No, potrebbe essere causa No. questo di no. No, purtroppo no, anzi, guarda, ti faccio vedere la cervicale, dovrebbe essere un pochino più, diciamo, in postura, in linea, ok? Vedi questa linea gialla dovrebbe essere un po' più lineare, invece vedi che si va a creare quasi una semi-C, Sì, ok? sì. Un'inclinazione maggiore di quanto dovrebbe essere, va bene? Sono tutta storta. No, non è vero, non ti preoccupare, Ma guarda, sono un fa pochino. così. Come puoi vedere, i muscoli, ok, che stanno creando delle problematiche sono proprio questi qui della tua dorsale, che sono molto deboli, non riescono quindi a mantenere in modo adeguato anche la testa dritta, ok? Sì. Che di conseguenza è mantenuta soltanto dalla muscolatura alta, ok? Che ben all'80 e più per cento si trova in stress e in un tono quindi maggiore del dovuto. Quindi quando non c'è equilibrio si creano i dolori ovviamente, ok? E Sì. i cambiamenti posturali. Se andiamo verso la muscolatura profonda, ok? Sì. La cosa che subito notiamo, vedi una differenza tra
vedi questi muscoli si chiamano romboidi, che da un lato sono molto deboli, dal lato invece chiaramente vanno, sì, noi lo chiamiamo in ipertono, ok? Quindi diciamo in una contrattura senza controllo. Quindi io sono okay? tutta buttata praticamente su questa parte qua, È sia abbastanza gamba che... normale quando ci sono delle scoliosi che sono dalla nascita, ok? E quindi Sì. al di là poi di busti, lavori posturali, anche dentali, anche plantari, da piccolina chiaramente si possono fare più che altro degli accorgimenti per eliminare il dolore, per la forma ci si pensa sempre un pochino da piccolini, ok? Sì. E vorrei farti notare la tua cervicale, guarda un po'. Ci sono, vedi, degli squilibri di lateralità, ok, nella muscolatura laterale della tua cervicale, mentre invece vedi i muscoli si chiamano suboccipitali, questi qui che sono molto importanti anche per la vista, ok? Sì, infatti sono cieca. No, beh, più che cieca sicuramente Sono miope. sei tendente a sviluppare magari anche mal di testa, delle tensioni, esatto. Sì. Altra cosa importante, vedi, ci sono delle debolezze della muscolatura anteriore del collo, questo diciamo è molto comune quando per esempio si stringono molto i denti, ok? E ora noi eseguiremo dei test proprio per dimostrare questo, ok? Sì. Ti dico subito che quando questi muscoli sono molto deboli è ovvio, ok, che la muscolatura opposta vada in tensione e di conseguenza se poi non riesce di base a reggere, per come purtroppo abbiamo visto, tutte queste tensioni si creano molti dolori e contratture. Ok? Sì, sì. Ti chiedo cortesemente se devi metterti seduta verso di là, guarda, in questo spazio. Non ti preoccupare. Ok, il lettino si muoverà, quindi fa tutto da solo. Allora ti chiedo per piacere di darmi le braccia. Sì. Mantieni, guarda, le dita aperte, facciamo dei test per la cervicale. Tieni forte forte le dita, non mi fare vincere, io cercherò di avvicinarle. Benissimo, chiudile. Tieni forte, molto bene, lascia. Scusa per le unghie. Non ti preoccupare, sono abituato sui buchi apposta. Spingi in basso. Spingo? Sì, tutte e due le braccia. In alto, grazie. No, non c'è niente di particolare, mantieni per favore le spalle così, Okay. Spingi in alto e qua abbiamo la prima problematica, ok? Sì. Che non troviamo da questo lato, questa è la radice nervosa della quinta vertebra cervicale, ora ti faccio vedere come la sblocchiamo in un secondo. Spingi Oddio. all'esterno per piacere. Anche qui, come puoi ben vedere, c'è chiaramente la controparte C4 e C5 a destra stanno creando dei problemi. E se io vado a toccare quest'area probabilmente senti fastidio, ho Sì, ragione? sì. Mentre da questo lato quasi niente, Niente, vero? sì. Allora ti faccio vedere cosa si può fare e anche velocissimamente direi. Non ti spaventare. No, io... Questo non è un microfono, quindi non posso... Prova. Esatto. Questo semplicemente ti darà delle piccole stimolazioni, ok? Sì, mi farà Scaricherà, male. sì certo è normale, questo qua farà un male cane, ti dico mi dispiace purtroppo. Veramente farà un mare cane? Certo, mi spiace, no, qua che dobbiamo fare, sto scherzando Ok. ovviamente, non ti preoccupare, solo per terrorizzare un po' i miei pazienti. Ma tra l'altro è pure piacevole. Ma come piacevole, allora si perde tutto quel... Ah, che male! Esatto, bravo, bravo. Come puoi vedere, questa semplicissima, ok, stimolazione, spingi in alto, ha rinforzato completamente tutto, spingi Ma all'esterno. scioccante. Vedi, non riesco più a vincere e quindi in 2 secondi abbiamo risolto una prima parte del problema. Stavo uccidendo Ma me lo la posso camera. rubare questo coso? No. No, mi dispiace. Allora adesso facciamo le cose veramente spaventose però, no, perché sennò giustamente poi si annoiano i nostri telespettatori, o no? Allora andiamo a scrocchiare il collo. Non ha fatto reazioni, quindi lo possiamo fare tranquillamente. Sto aspettando con ansia. Con ansia, infatti, non vedi l'ora. Allora, guarda soltanto con gli occhi in alto a sinistra per piacere. Ok. Ora in basso a destra, morbida. Ecco fatto. Fantastico. Avanti. Evviva. È stato bellissimo. Evviva. Evviva. Sono viva. Promesso rimarrà viva. Morbida. Guarda in alto a destra, in basso a sinistra. Ecco fatto. Super, e allora adesso io ritocco qua, non ti fa più male? No. Ho ragione? Ok. Contenta? Scioccata. Sì, Sì, scioccatissima, abbastanza. scioccatissima. Giù la testa, spingi con la fronte in basso, vedi che sei super ciofeca. Sì. Ovviamente
come abbiamo già visto sul programma, non ci sono, diciamo, finzioni, ci sono tante debolezze nella muscolatura profonda. Ti faccio vedere, guarda, se noi tocchiamo questi punti, Sì. vediamo un po', spingi in basso la testa, ritorni forte forte, ok? Sì. Quindi al di là di camminare tutto il giorno, mi raccomando, con le mani qui, ok, per Sì. sempre, ok, non Devo ci stare sono sempre altre così? cose, non ci sono altre soluzioni per farti stare bene. Mi dispiace, devi andare via. No, purtroppo, purtroppo non è così divertente. Andiamo a stimolare. Questi sono punti, si chiamano neurolinfatici dei muscoli. Che tra l'altro questo a destra fanno mi fa- male. Sì, infatti. l'altro no. Sono legati ai muscoli della bocca, ok? Ok. Sono la dimostrazione, diciamo, in questo momento kinesiologica che tu stringi un po' i denti. Sinceramente, per chi ha molte tensioni sulle spalle, io quasi lo do ormai per scontato, soprattutto anche per chi sta tanto al computer con gli schermi. Sì. Comunque il corpo tende un pochino a stressarsi, ok? Ora voglio vedere un attimo giù la testa, spingi in basso. Allora, come vedi si è rinforzato, purtroppo non è una cosa che durerà nel tempo, dobbiamo lavorarli, ok? Sì. Ti chiederò di metterti a pancia in su. Ok, pancia in su, quindi Sì, grazie. coricata. Sì, coricata, a pancia in su. Un pochino più in alto, grazie. Posso scioglierli? Sì, certo, lo puoi fare tranquillissimamente. Perché mi danno un po'. Hai assolutamente ragione, mi serviva più che altro per il nostro test. Ok. Allora, ti chiedo, guarda, un attimo di darmi il braccio, ok? Solo questo qua mi va bene. Me lo mantieni dritto dritto. Spingi verso di me. Ok. Forte. Vado? Sì, sì. Ok, vedi che è un muscolo qualsiasi, semplicemente facile da testare, che è fortissimo, non ha nessun problema. Ti chiedo per piacere di stringere i denti forte forte, ok? Lo puoi fare? Fallo. Devo nel frattempo. Stringi i denti, spingi, vedi che cedi subito, ok? Sì. È normale perché quando c'è un meccanismo di stress nel sistema tutto cede, ok? Quindi qualunque muscolo sarebbe ceduto. Adesso ti chiedo invece di appoggiare senza stringere semplicemente i denti l'uno con l'altro, non devi fare altro, solo appoggiare, spingi. Ok, vedi che qua invece rimane forte, vuol dire che apparentemente, diciamo, non ci sono grosse malocclusioni, quindi più che di grignare, molto più probabilmente tu serri per stress, ok? Sì. Ti voglio fare anche vedere un'altra piccola magia, ok? Forse anche di notte, magari non me ne accorgo. Purtroppo sì, e anche di giorno solitamente, guarda, ormai Non ci faccio è una caso. delle cose più comuni, tra l'altro, guarda, non ci sono più quasi persone che non digrignano, non stringono. Siamo vittime sempre dello stress. Allora ti faccio vedere una cosa. Sì. Usciamo un attimo dalla scientificità, andiamo su un qualcosa che a me piace però molto, ma non peraltro, ero molto critico anche io su questo tipo di lavoro, è cromoterapico, ok? Ti faccio vedere, se tu stringi i denti forte forte, spingi in alto, non cedi più. Se io spengo il macchinario, stringi i denti, spingi, sei subito debole. Com'è possibile? Esatto, e me lo sono chiesto anche io per tanto tempo, ripeto, sono partito molto critico anche io, ma io sono un po' come San Tommaso, non ci credo finché non ci metto il naso. Noi stiamo sfruttando effettivamente delle stimolazioni, ok, legate al colore, in questo caso legato al colore dell'ansia, quello rosso. Evidentemente il corpo ha delle reazioni, soprattutto quando andiamo a stimolare delle aree legate alla parte emozionale. Qua ci sono dei riflessi della kinesiologia applicata legate alle emozioni. L'ho trovato molto interessante ed effettivamente molto più forte, ok? Quando noi eseguiamo comunque il nostro lavoro, poi indipendentemente. Guarda che siamo. Oddio. Parlare con questo coso. Ma fallo, è divertente perché la voce rimbomba tutta vibrante. Esatto. Oddio. Ok. Stimoliamo la muscolatura come ti avevo detto, intanto per ora con quella esterna, la parte più, diciamo, palpabile, ok? Potrei dormire. Ma non ti azzardare, che poi per svegliate devo ok,
Benissimo. Allora, visto che sei così rilassata, Sì. andiamo a fare le cose dolorose. Non mi mettere paura, mi viene l'ansia. Vedi, Che già io c'era l'ansia, vedi? Sì, ma perché già vedere tipo i video degli osteopati mi metteva anche tutti questi scocchiamenti, cose, mi Hai fanno ragione. impressione. Ora li quindi- facciamo tutti quanti, non ti preoccupare. Allora, adesso un attimo lavoriamo un po' sui muscoli interni. Ti Ok, posso che chiedere devo di fare? aprire la bocca poco poco? Sì, Apri. addirittura. Chiudi, non stringere, non ti preoccupare. Questi sono un pochino più dolorosi solitamente, ok? Però io sono buono e oggi facciamo soltanto malissimo, non super male. No, dai. Si fa niente. No. Fammi vedere dall'altro lato per favore. Apri, chiudi, non stringere per favore. Qua vedi che è molto peggio, è molto più indurito il muscolo. Infatti qua ho anche dei problemi tipo i denti. Sì, esatto. E hai uno squilibrio mandibolare, questo qui è normale quando si ha la scoliosi, ok? Che poi fa anche più male il tuo dito. Poi farò vedere più in là, vediamo perché solitamente viene la scoliosi. Causate da problematiche intrauterine. Probabilmente, esatto, lo sapevo io. Se è colpa sua, però. Sappiate voi per i telespettatori che si è staccato il video a metà e io ho dovuto ricominciare da zero, ok? E quindi per questo la signorina sta ridendo, ok? O rideva lei o ridevo io, ha riso prima lei. Ho ceduto. Ha ceduto. Il bello della diretta. Allora, qui andiamo molto bene. Allora, un attimo che levo il guanto. Finalmente. No, guarda, sono rimasti 3 ore col dito. Allora, proprio sul più bello, la cosa, veramente l'unica cosa dolorosa di questo lavoro, proprio scarica batterie. Allora, fermo un attimo, morbido, ecco fatto. Fermo un attimo, morbido. Allora, vorrei controllare una cosa molto importante. Mi spingi di nuovo verso l'alto, grazie. Allora, porta, guarda, la mandibola leggermente tipo di lato, così. Ok, spingi. Ok, me la porti dall'altro lato? Spingi. No, qua non ci sono problematiche particolari. Sicuramente la sì. Non lo so. Spingi, aspetta, dritta per dritta, ok? Spingi verso l'alto, tutta la gamba. Ok. Mantieni così, spingi in alto. E qua è molto debole. Ti posso chiedere di toccare, guarda, la mandibola dall'altro lato, così. Così. Esatto. Me lo rimetti, guarda, dritto dritto, spingi verso il tetto e non cambia niente. Quindi il problema che hai a livello del bacino non è letteralmente collegato direttamente con la mandibola come spesso effettivamente avviene. Hai preso botte, fastidio, perché anche il programma ha notato che ci sono delle problematiche. Qua fa male, vero? Malissimo, sì. Qua meno, vero? Sì, meno. Meno. Meno però mi fa male. Guarda, è molto interessante perché proprio anche il programma, guarda, lo faccio anche rivedere, aveva notato delle problematiche che non riconoscevo direttamente per una semplicissima problematica come quella che mi hai raccontato all'inizio. Vediamo subito, guarda, che riesci a vedere sul lato destro, lui vede un sovraccarico perché stai proteggendo l'altro lato, ok? Quindi questa cosa noi la dobbiamo un attimo attenzionare, ok? Perché sicuramente c'è stato qualche problema o qualche caduta o qualche problema che non stai ricordando in questo momento, anche una semplice distorsione. Vediamo un attimo, hai fatto degli sport anche in passato? Danza. Questo è importante. Okay. Non è mai capitato che sei caduta piuttosto che... vediamo un attimo. Allora, se io ti controllo i piedi e andiamo a stressare il piede destro, esatto, qua subito si crea un disallineamento, quindi il piede destro qualche problema l'ha avuto, ok? Vediamo un attimo a sinistra. Io ho sempre Pure crampi qua ai le ho piedi. prese tutte e due. Le ginocchia però non hanno niente di particolare apparentemente.
neanche i perni, no? Sono proprio le caviglie, ma penso che a questo punto sia proprio una problematica appunto causata, ok, dal tuo essere una vecchia ballerina, soprattutto vecchia. Se no non avevi tutti questi problemi. Allora, morbida. Allora, un attimo che scrocchiamo tutto. Questo non serve a niente, soltanto per fare male, per cattiveria. Eccoci. Piega. Ma è rotto tutto. Allora, vediamo un attimo se basta. No, non basta, c'è qualcosa in più. Qui invece basta. Sul piede destro ci sono più problematiche. Allora, scusami un secondo, qua tiro un pochino più forte, ok? Morbida. Ecco fatto. Abbiamo staccato proprio il piede, ok? Quindi no, qua non c'è niente più, molto bene. Però un attimo vorrei essere ancora un po' più preciso. Mi mantieni, guarda, questa posizione, ok? Aspettiamo i comodi del fotografo. Morbida, morbida, morbida. Ecco fatto, ti ha fatto malissimo, giusto? Malissimissimo. Malissimissimo. Non riuscirebbe a camminare. Voglio, esatto, era quello che cioè proprio vuole questo studio. Mantieni la gamba qui, per favore, spingi in alto. Vedi, è incredibile, però abbiamo sbloccato i piedi, subito il sistema nervoso ha riconosciuto che la problematica derivava evidentemente da lì, ok? E ha subito rinforzato il problema. È molto interessante questa cosa. Ti posso chiedere però di venire a pancia in giù? Sì. Veramente ho rotto tutte le cose. Ti preoccupare, è fatta per rompersi. Basta non rompi il lettino, poi per me. Allora, guarda, le braccia le mettiamo qua, guarda, così. Ti poi sposto un attimo i capelli. Mazza quanto sei tesa, guarda qua che c'è. Sì. Allora, qui ci dobbiamo andare con i mezzi pesanti, tipo... Ok. Vediamo un po' se ce la facciamo oggi. Ok. Oddio mio. Io spero non vedrai mai questo video perché hai letteralmente uno sterzo sopra la schiena. Sì. Molto molto imbarazzante ma estremamente piacevole, o sbaglio? Sì, tantissimo. Questa parte alta è tipo un po' più dolorosa. Fa molto più male, vero? Allora, mi fai un respiro? Butta l'aria. Eccolo là. Ora sì che ragioniamo. Mi dai un attimo per piacere qui, morbida. Questo è bello libero. Morbida. Ok. Molto bene. Rivoglio controllare bene lì perché sicuramente dobbiamo sbloccare qualcosa. Scusami un secondo. Esatto, subito, vedi a sinistra c'è proprio una problematica. La lineetta, questo è un macchinario a forma di bomba a mano che mi dice se ci sono degli squilibri elettromagnetici, ok? Che sono spesso proprio creati dai blocchi, ok? Dell'articolazione. Ti chiedo di girarti sul fianco verso di me, per favore, di lato. Ok. Braccio. E mantieni questa posizione cortesemente. Mi dai per piacere qui. Morbido, morbido. Ecco fatto. Tutta libera. Pancia in su. Ok. Ritocco un attimo l'area che ti faceva male, scusami.
Ti fa male? No. Non ti fa più male. Infatti, perfetto. Pazzesco. Perfetto. Direi che tutto va alla grande. Ti metti seduta? Sì. Verso di là, grazie. Qui forse qualche fastidio? Sì. Scusami. Qui di meno, quasi niente, Sì, ma solo sì. muscolare. No, qui c'è qualcosina da sbloccare, una posta. Ti metti per piacere a pancia in su di nuovo? Sì. Pancia in su. Scusami. Io sono un po'... Non ti preoccupare. Aspetta, ripeti per favore quello che hai Che detto. mi sento... No, sono bene, si arrabbiano. Allora, alza la testa, alzala proprio, staccala proprio dal ok, lettino. scusami. Giù, morbida, morbida, morbida. Ecco fatto. Ti posso chiedere ora di venire in giù, per favore? Di venire in giù... Pancia in tanto giù, so- grazie. Come prima. Allora, giù la testa. Guarda, allora soltanto questo braccio qua. Questo invece me lo mantieni giù. Giriamo la testa verso la tua destra. Per poter rimanere incastrato dai capelli. Stai tranquilla. Io ho una bella collezione di modelli anatomici, non ci sono problemi. Eventualmente rimangono lì. Metto un po' di capelli Tipo così mi fa teschio. male un po' il collo. Brava, è esattamente là il problema, ok? Vediamo un po', se faccio così migliora o peggiora? Peggiora. Così non te lo so. migliora o peggiora? Uguale. Allora un attimo fai il respirone, butta, respira, butta, respira, butta. Ecco fatto, terrificante. È stato orribile. Orribile, orribile. Rovinato tutto. C'eravamo quasi. Rovinato tutto. Allora. Adesso se tocco fa meno male, vero? Sì. Infatti. Avanti, vieni pure seduta cortesemente. Non posso rimanere così. Purtroppo cara non puoi rimanere così. Seduta. Vabbè, le parti in cui poi mi smuovo magari... No, quelle sono le più divertenti. Morbide. Sì. Anche questa è completamente inutile. Si fa solo per fare divertire, no, le persone. Ottimo, dammi qui. Hai visto quanti macchinari che ci sono? Ti pare che mi chiamano da Iron Man della chiropratica? Non ci credi te? Guarda, Non ci credevo, ma... non ci credi. E ora? Guarda, Jarvis, spegni lo studio. Ti spento. Jarvis, accendi lo studio. Vedi? Ma con ci stava il battimani per accendere e spegnere. Spacchiamo tutto. Morbido. Ah, ok. Vieni pure in piedi. Girati verso di là. Ok. Allora, fammi vedere un po' qua. Allora, innanzitutto si può subito vedere il danno, ok, che è stato fatto durante questa terapia. Infatti qui diciamo che non lo facciamo vedere alla telecamera perché ormai proprio è irrecuperabile. Infatti stai attenta perché avrai mobilità scarsissima, più di Perfetto. qua non si arriva. Ancora un po' peggio. Come faccio a guidare? Non posso guidare. Meglio che chiamiamo fidanzato, papà, mamma, cose perché scherza, guarda qua. Allora, sei super mobile, quindi puoi andare direttamente senza macchina a casa, andare a correre. Mobilissima e direi che guarda un po' anche a parte lo scherzo, la mobilità è diciamo accompagnata anche da un rilassamento muscolare importante, lo vedi subito perché non so se ricordi un po' com'eri 5 minuti fa, Sì, anche se me lo forse non ricordo. ricordi più niente ormai, però Lo ricordo. effettivamente esatto, si Ero nota. tutta incriccata, adesso mi sento... Esatto, adesso puoi ritornare a romperti a fare la ballerina, Top. così mi raccomando. Non penso. Esatto, Basta.
Esatto, ogni settimana ti fai un'altra bella distorsione, ti rompi un po', cadi, è molto importante. È stato un grande piacere Anche conoscerti, non mi ricordo come ti chiami. Silvia. Comunque questo studio è pazzesco, non smetterò di dirlo, è tipo da inizio video, cioè da inizio seduta che inizio a dire che questo studio è stupendo, ma lo avete fatto vedere? Grazie, sì, quando fallirò come osteopata o video influencer, andrò a fare, penso, l'architetto a Bali. Interior designer A Bali o qualcosa stupendo, del genere. sì sì. Se non me lo posso permettere, un po' a Phuket. Ma perché comunque l'atmosfera è importante, mi sento proprio in un luogo sicuro, tranquillo, rilassato. Sicuro? Non ne sentiamo. È stato un grande piacere di nuovo. Anche per me, come e mi chiamo? alla prossima. Giovannina. Sì, dai, ce l'abbiamo fatta. Ciao. Avanti. Jarvis, saluta. No. Ciao. Buona giornata.